Nuova giunta regionale, lunghissime le trattative, Schifani non riesce ad accontentare le due anime di Fratelli d'Italia. Criminalità in centro ad Agrigento, rapinato quindicenne, ferito commerciante, esplosione in una fabbrica di biscotti a Palermo, 5 gli operai feriti. Economia in Sicilia aumenta del 5,8%, report sulle economie regionali di Banca d'Italia. Dal Colle alla Valle, nuovo percorso ideato dall'operatore turistico Marco Falzone. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura alla politica, lunghissime le trattative andate avanti per tutta la notte tra Schifani e i vertici nazionali di Fratelli d'Italia per cercare finalmente di creare la giunta di governo. Il nostro direttore Arturo Cantella. Ultime ore frenetiche per la nascita del nuovo governo regionale presieduto da Renato Schifani. Sembrava tutto fatto, ma le sorprese non mancano mai. Questa volta è il partito della Meloni, Fratelli d'Italia, che le ha create, rivendicando da Roma 2 assessori esterni che dovevano entrare a far parte della nuova compagine governativa regionale. I nomi presto fatti. Si trattava di Francesco Scarpinato, secondo dei non eletti a Palermo, dirigente di spicco, e di Elena Pagana, ex parlamentare di cittadinanza attiva, nonché moglie dell'ex assessore Ruggero Razza, delfino dell'attuale ministro Musumeci. Ma anche se le posizioni differenti rimangono, la linea condivisa dei parlamentari di Fratelli d'Italia che si sono riuniti nella giornata di ieri pomeriggio a Palazzo d'Orleans col caldissimo tema dei nomi per la giunta Schifani e quello della fedeltà alle scelte del partito. Nessuna formalizzazione della rottura dunque, soprattutto in questa fase di avvio della legislatura. Il Presidente potrebbe firmare i decreti per l'affidamento già da oggi. In una nota affidata al capogruppo dei Fratelli d'Italia, Luca Cannata, a nome dei 13 deputati e dei 2 coordinatori regionali del partito della Meloni, Giampiero Cannella e Salvo Pogliese, Fratelli d'Italia ritiene fondamentale dare nell'immediatezza un governo stabile alla regione siciliana, sottolineando la sintonia con le scelte del partito già comunicate al presidente Schifani, confidando che queste scelte saranno comunque le più adeguate a salvaguardare l'unità del centrodestra e l'efficacia delle azioni di governo. Parole che qualche parlamentare di Fratelli d'Italia definisce come aria fritta, altri come le uniche per evitare spaccature. Tradotto, le scelte le fa il governatore tenendo certamente conto delle indicazioni date dai partiti della coalizione, ed è proprio questo il nodo rimasto irrisolto alla fine della riunione dei parlamentari di Fratelli d'Italia. I 4 nomi indicati nella prima fase al presidente della regione siciliana erano quelli di Alessandro Allicò, Elvira Amata, Giusy Savarino e Giorgio Assenza, una quaterna che alcuni esponenti del partito hanno messo in discussione negli ultimi giorni, spingendo affinché in quota Fratelli d'Italia entrassero in giunta, come già detto prima, Francesco Scarpinato, secondo dei non eletti alle regionali, ma dirigente di punta a Palermo, ed Elena Pagana, ex deputata di Attiva Sicilia, non eletta con Fratelli d'Italia alle regionali e moglie dell'ex assessore Ruggero Razza. Ciò contrasta con la posizione espressa e ribadita più volte dal presidente Schifani. In giunta vanno solo assessori deputati, salvo qualche eccezione legata a specifiche competenze, come è avvenuto per l'ex dirigente sanitaria Giovanna Volo, per la quale si prospetterà la delega alla salute. Su questa posizione il presidente Schifani non ha mai fatto dietrofront, per cui a questo punto, nonostante le fibrillazioni interne al partito della Meloni, sarà il governatore a sciogliere a brevissimo il nodo. Il presidente Schifani non è disposto infatti ad accettare la proposta di Fratelli d'Italia, che cambierebbe radicalmente l'impostazione della sua giunta, a cui lavora ormai da 2 mesi. Per il resto i giochi sono fatti, riassumiamoli. La Lega entra con Luca Sammartino, a cui va l'agricoltura e sarà dato anche l'incarico di vicepresidente. La sorpresa dell'ultimo minuto è Mimmo Turano, che prende il posto dell'annunciato Vincenzo Figuccia. Turano, ricordiamolo, che è stato già assessore alle attività produttive nell'uscente governo Musumeci. L'MPA avrà l'energia con l'agrigentino onorevole Roberto Di Mauro. Forza Italia ha già in tasca le nomine di Marco Falcone all'economia e di Tamaio alle attività produttive e Giovanna Volo, come già detto, alla sanità. La DC di Cuffaro è pronta a firmare i decreti di nomina di Nuccia Albano alla famiglia e Andrea Messina agli enti locali.
Restano per Fratelli d'Italia Alessandro Aricò alle infrastrutture e mobilità, Giussi Savarino al territorio e ambiente, Elvira Amato per l'ambitissimo assessorato al turismo, Giorgio Assenza per l'assessorato ai beni culturali. Salvatore Tallarita è il primo sindaco di Misifcemi, il nuovo comune istituito nel 2021 e comprende 8 frazioni distaccate della città di Trapani. Vediamo. A questo punto possiamo chiamarti sindaco Tallarita. Vediamo i dati finali, giù. Sono finali, no? Grazie a tutti. Penso che questo sia la svolta dei misilesi, però. Oggi non ha vinto Salvatore Tallarita, ma ha vinto tutta Misiliscemi. Hanno vinto i cittadini che da ora in avanti dovranno avere delle risposte concrete. Non ci sarà più nessuno che sarà all'ultimo posto, ma saremo l'amministrazione, il comune di tutti e la casa di tutti. Ha vinto Misiliscemi, ha vinto il rispetto delle regole, hanno vinto tutte le persone per bene che hanno capito che nel rispetto delle regole si vince, perché guarda, in questo periodo ne abbiamo viste di tutte e di altre, come se la politica o dietro la politica fosse giustificato tutto, e invece io mi devo onorare di aver avuto delle persone che mi hanno aiutato e sostenuto, perché nel rispetto delle regole e della democrazia e nel rispetto delle persone. Grazie a tutti. A chi la dedichi questa vittoria? Questa vittoria la dedico a tutti i misilesi e a tutti quelli che mi hanno sopportato in questi anni. Anche alla mia famiglia, devo dire, a mio padre che... Nella nuova ADC, che continua a incrementare il numero delle adesioni, arriva anche il consigliere comunale di Porto Empedocle Salvatore Agrò, che commenta: ho ritrovato grande emozione grazie a Totò Cuffaro, che ha dimostrato ancora una volta di essere un fuoriclasse della politica e che in poco tempo ha di fatto ricostruito l'ADC e ha ridato una casa a tutti quelli che come me sono animati dal desiderio di poter ritornare a fare politica con la P maiuscola, quella fatta di rapporti umani, di confronto leale, di progetti da portare avanti nell'interesse della collettività. Conclude. Ed in occasione dell'inaugurazione della nuova segreteria agrigentina dell'ADC, il nostro direttore Arturo Cantella ha realizzato uno speciale che andrà in onda su TVA alle ore 16, alle 21 e alle 23:30. Una perdita o fuga di gas è questa l'ipotesi più accreditata dagli investigatori sullo scoppio avvenuto ieri sera in un capannone del biscottificio in via Calcante a Palermo. Sono in tutto 5 i tecnici rimasti feriti all'interno di un nuovo laboratorio in fase di allestimento. 3 di loro, di 35, 34 e 22 anni, sono stati soccorsi dai sanitari del 118 e portati all'ospedale civico in codice rosso. Altri 2 di 38 e 27 anni hanno riportato lesioni più lievi e sono andati all'ospedale Villa Sofia con le loro auto senza attendere l'arrivo delle ambulanze. Il più grave dei 5, trasferito nel reparto di chirurgia plastica, ha riportato ustioni al volto, mentre gli altri 2 colleghi, come lui ricoverati al civico, hanno bruciature di minore entità alle mani e al tronco. Si tratta dei dipendenti di 2 imprese esterne, una specializzata in forni industriali e una in impianti elettrici.
Secondo quanto ricostruito, i tecnici stavano lavorando insieme per montare i nuovi forni destinati al laboratorio. Dalle prime informazioni sembrerebbe che sia stata una perdita forse legata all'apertura della valvola principale. Improvvisamente i 5 lavoratori sono stati investiti da una deflagrazione e poi una fiammata. 2 gravi episodi si sono registrati nell'ultimo fine settimana in centro ad Agrigento. Un quindicenne è stato aggredito e rapinato in via Empedocle e all'ingresso di via Atenea invece un commerciante di 42 anni titolare di un bar è stato minacciato da un immigrato ed è stato ferito da un coltello. Il nostro direttore Arturo Cantella. I carabinieri della stazione di Villa Seta ad Agrigento nella giornata di sabato notte hanno tratto in arresto un giovane di 16 anni e denunciato un altro di 17 anni, entrambi residenti ad Agrigento, ritenuti responsabili del reato di rapina. Nello specifico, comunicano i carabinieri di Agrigento, nella tarda serata di venerdì la pattuglia della suddetta stazione, mentre era impegnata nel consueto servizio di controllo del territorio, notava 2 giovani intenti a correre lungo la via Empedocle, inseguiti da una terza persona. I militari riuscivano così a bloccare la fuga del sedicenne, mentre l'altro giovane riconosciuto riusciva a far perdere le proprie tracce. Condotti quindi in caserma, si riusciva a ricostruire l'accaduto. I 2 minori, dopo aver ottenuto un passaggio in auto da una persona di 24 anni di Agrigento, giunti all'altezza della zona comunemente nota come Porta di Ponte, quindi il centro della città, con il pretesto di scambiare delle banconote ottenevano 60 euro dallo stesso. Condotta la vittima in una scalinata buia sita alle spalle di Piazza Pirandello, uno di loro estraeva e puntava contro la vittima un coltello, intimando allo stesso di non seguirli. Successiva perquisizione personale permetteva quindi di rinvenire in possesso del giovane una modica quantità di stupefacente del tipo hashish. Per i fatti appena descritti e dopo le formalità di rito, il sedicenne veniva tratto in arresto su disposizione della Procura della Repubblica presso il Tribunale per i minorenni di Palermo, condotto presso l'Istituto Penale Minorile Malaspina. L'altro complice, che si è dato alla fuga, veniva invece denunciato in stato di libertà. Quindi si è tenuta l'udienza di convalida, nel corso del quale l'arresto veniva convalidato e disposta la misura cautelare in carcere per il minore. Il successivo giudizio di merito servirà a vagliare meglio le responsabilità dei minori coinvolti, le quali non sono ancora definitivamente state accertate. Cocaina e hashish attraversano lo stretto per raggiungere la Sicilia. In 2 distinte operazioni i finanzieri ne hanno sequestrati complessivamente circa 10 kg. Vediamo. I finanzieri del Comando Provinciale di Messina in 2 distinte operazioni hanno sequestrato circa 4.700 grammi di cocaina e 5,5 kg di hashish in transito sullo stretto di Messina, arrestando 2 soggetti detentori. In particolare grazie al fiuto del cane antidroga durante il controllo di un'autovettura appena sbarcata dalla costa calabra, i militari hanno rinvenuto 4 panetti contenenti oltre 4,5 kg di cocaina e un panetto contenente circa 500 grammi di hashish, abilmente occultati in un doppio fondo creato sotto i sedili anteriori del mezzo, la cui apertura era gestita da un sistema di sblocco elettromeccanico a magnete. Lo stupefacente, dalle analisi chimiche esperite, è risultato puro al 99%, potendo fruttare sulle piazze di spaccio siciliane circa 1 milione di euro. Sulla base delle risultanze investigative, che dovranno comunque trovare conferma in dibattimento e nei successivi gradi di giudizio, e fermo restando il generale principio di non colpevolezza sino a sentenza passata in giudicato, l'indagato è stato tratto in arresto in flagranza di reato per traffico di sostanze stupefacenti e aggregato alla casa circondariale di Gazzi. Alcuni giorni dopo, sempre durante i consueti controlli alla Rada San Francesco, i finanzieri hanno sottoposto a controllo i passeggeri di un pullman di linea provenienti dal centro Italia, tra cui un uomo che deteneva all'interno di uno zaino, posto sotto il suo sedile, 50 panetti da 100 grammi l'uno di hashish, del valore complessivo di 50.000 euro. L'uomo, a seguito del giudizio direttissimo, è stato posto agli arresti domiciliari. Il procedimento è ancora in fase di indagini preliminari e per l'indagato vale il principio di non colpevolezza fino ad eventuale sentenza di condanna passata in giudicato.
Degrado al Parco Oliva nella zona del villaggio Peruzzo, quartiere balneare di Agrigento. Vediamo. Si tratta di una delle più belle zone della nostra città, il Parco Oliva, alle spalle del villaggio Peruzzo, un quartiere residenziale con villette esclusive. Ma nonostante sia uno dei quartieri più tipici della nostra città, non è esente da sporcizia dei rifiuti. Come da questo video che ci è pervenuto direttamente in redazione abbiamo potuto vedere che spesso i rifiuti non vengono ritirati, come ci confermano anche alcuni residenti del parco. Si può vedere infatti che il marciapiede è impraticabile, bisogna camminare lungo la stradella anche con il pericolo di essere investiti, oltre alle piante che invadono il marciapiede. L'altro lato di proprietà delle case popolari della via San Paolo, anche le piante non curate, invadendo la carreggiata e restringendo notevolmente il transito delle auto. Inoltre, recentemente la Italgas ha effettuato diversi lavori di metanizzazione e non si è provveduto al ripristino del mando stradale, aggravando sempre di più la condizione di viabilità già ridotta male e molto pericolosa. Pertanto noi della redazione raccogliamo le istanze dei cittadini del Parco Oliva affinché chi è preposto ad amministrare la città possa interessarsi fattivamente a risolvere le problematiche sopra evidenziate, anche perché una zona così bella è un peccato che sia ridotta a una strada di campagna abbandonata a se stessa. Crediamo che ci vuole molto poco per effettuare gli interventi, ma certamente molta buona volontà da parte di chi ci amministra, cosa che ultimamente non è una qualità presente nell'amministrazione attuale, pensando più all'effimero oltre che alle reali problematiche che presentano i vari quartieri della nostra città e non solo, come quelli già descritti del Parco Oliva. L'economia in Sicilia aumenta del 5,8%, è quanto emerge dal report pubblicato dalla Banca d'Italia sulle economie regionali. I dettagli nel servizio. Sì, l'economia siciliana anche nel primo semestre del 2022 continua a crescere. I ritmi sono decrescenti, ma insomma la crescita continua e la crescita riguarda un po' tutti i settori, dalla manifattura al terziario, le costruzioni e anche le esportazioni continuano a crescere. Ci sono due aspetti, da una parte il costo dell'energia, dall'altra la situazione di incertezza legata al conflitto in Ucraina. Quanto questo influisce sia per famiglie che per imprese? Certo, ha toccato due punti sicuramente cruciali nell'attuale scenario economico. Influiscono sulle prospettive chiaramente per le imprese, sulle prospettive di sviluppo dell'attività, di nuovi investimenti, influiscono sul clima di fiducia, in particolare quello delle famiglie. Certamente sono due risvolti che da una parte possono frenare la produzione, dall'altra parte appunto deprimono un po' il clima di fiducia. Si tende a risparmiare di più, a mettere più soldi da parte, parliamo sempre di famiglie e imprese, intendo ad esempio la liquidità nei conti correnti o altre forme. Beh sì, la liquidità continua ad essere sostenuta, peraltro a ritmi decrescenti rispetto al recente passato, quindi sì, sia imprese che famiglie mantengono buoni livelli di liquidità, ma ripeto, i ritmi sono decrescenti. Con quasi 340.000 siciliani colpiti dal diabete, l'incidenza di questa malattia nell'isola è praticamente raddoppiata negli ultimi 20 anni. Oggi in Sicilia circa il 7% della popolazione, una persona su 4 sopra i 65 anni, ha il diabete. Vediamo. L'obiettivo innanzitutto è mitigare e quantomeno controbilanciare i costi di impianto con minori costi di ospedalizzazione, ma soprattutto in termini di qualità di assistenza nei pazienti i risultati positivi sono sotto gli occhi di tutti. Credo che il benessere del nostro paziente debba essere la stella polare delle nostre scelte e può essere limitato soltanto da una politica di bilancio che sia rispettosa delle esigenze di tutti i pazienti, di tutte le patologie, di avere un'assistenza quanto più possibile adeguata ai tempi e alle loro esigenze. Dobbiamo da questo punto di vista ringraziare intanto ovviamente la Commissione regionale del diabete che ha avuto questo intuito e ha fatto questa richiesta di allargare il rimborso del monitoraggio in continuo
non soltanto ai bambini con diabete, quindi a quelle persone che fanno 4 punture di insulina, ma anche a quelle situazioni di un diabete che può determinare rischi in questo senso di ipoglicemia, quindi pazienti che fanno anche una sola puntura di insulina, pazienti che fanno altre pillole ipoglicemizzanti. Ma la cosa bella è stata l'introdurre anche la rimborsabilità per la gravidanza di una donna con diabete. Immaginate, la gravidanza nelle donne con diabete è ad altissimo rischio. Hanno avuto anche indicazione l'utilizzo dell'Holter nei reparti Covid e ancora non abbiamo finito la possibilità di utilizzare il monitoraggio nei reparti di terapia intensiva. Noi spenderemo di più magari per avere più Holter, ma certamente avremo meno complicanze, meno ricoveri per diabete, per ipoglicemia. Come nel resto del mondo, anche in Sicilia c'è un incremento dei casi di diabete. Possiamo dire che c'è un soggetto diabetico su 11 persone sane, ce n'è uno che è diabetico, quindi questo è il problema attuale, cioè la pandemia che riguarda anche il diabete, purtroppo non solo il Covid. Per quanto riguarda invece la tecnologia, direi che è un grandissimo aiuto per i pazienti diabetici. Sarebbe da offrire a tutti i pazienti. Teoricamente ogni soggetto diabetico, sia se trattato con insulina oppure che fosse trattato anche con altri farmaci ipoglicemizzanti orali, oppure ancora una donna in gravidanza, eccetera, dovrebbe utilizzare la tecnologia. Dal 9 al 20 novembre è la settimana del diabete. Si informano e si sensibilizzano i cittadini su tematiche relative a questa malattia. Solo 101 anni fa, ad esempio, veniva scoperta l'insulina. Ad Agrigento esiste l'associazione diabetici agrigentini, Amadiab, e l'amministrazione comunale, con in testa il sindaco Franco Micichè, ha scelto di illuminare a tema la fontana di Villa Bonfiglio. L'operatore turistico Marco Falcone ha ideato un inedito percorso storico archeologico. Domenica scorsa ha guidato il primo percorso di trekking dal Colle alla Valle. Vediamo. Nella giornata di domenica si è svolto ad Agrigento l'evento denominato Trekking dal Colle alla Valle, organizzato dall'Associazione Culturale Passi Siviti, presieduta dall'archeologa Zelia Di Giuseppe e dal gruppo Archeo Trekking Tour, guidato dall'operatore turistico Marco Falzone, ideatore di un inedito percorso storico archeologico che per la prima volta ha permesso di poter mostrare a un folto numero di ammiratori e camminatori i beni culturali contenuti all'interno delle 3 aree verdi che circondano la città, costituite principalmente dal bosco della Rupe Atenea della zona a nord della collina dei Templi e del parco dell'Addolorata. L'itinerario ad anello con partenza avvenuta da Porta di Ponte ha interessato diversi siti, tra cui il convento, l'ex carcere di San Vito, la chiesa del Santissimo Crocifisso detta delle Forche, la Rupe Atenea, ex sede del comando della 270esima divisione costiera italiana, il bosco del vallone del fiume Acragas, la necropoli antica ubicata nei pressi di Casa Morello, il santuario rupestre, la chiesa di San Biagio, l'area dell'ex convento di Bonamorone, Poggio Meta, la Porta Settima, la vasta area cimiteriale di Contrada Pezzino, il teatro del Parco Icori e i quartieri del Rabato e di Santa Croce. Past Activity, con la precipua volontà di salvaguardare il patrimonio storico, archeologico e ambientale, proporranno nel futuro prossimo altri itinerari impegnativi o escursioni semplici per fare conoscere le bellezze di un territorio ancora ignoto a molti, convinti che solo con la divulgazione si possa sensibilizzare e promuovere una vera e propria coscienza civica. Zafferano Experience, colori e sapori d'autunno ad Alessandria della Rocca. Vediamo. Zafferano Experience ad Alessandria della Rocca, l'iniziativa promossa dall'Associazione Sole sui Sicani in collaborazione con l'azienda agricola Noro. Sentiamo le interviste a Lorena Cardinale, presidente dell'Associazione Sole sui Sicani, a Elena Cannate, imprenditrice, e al sindaco di Alessandria, Giovanna Bubello, che afferma: puntiamo essenzialmente sul turismo esperienziale. Ci troviamo ad Alessandria della Rocca presso l'azienda di Elena Cannata che produce zafferano nel territorio dei Monti Sicani. Questa è un'iniziativa molto particolare, mai fatta prima d'ora. Andremo nei campi dove raccoglieremo i fiori
e poi faremo un laboratorio per l'estrazione dei pistilli all'interno del laboratorio dell'azienda stessa. Tantissimi gli eventi che porteremo comunque avanti nel tempo, aggiungendo sempre altre aziende che vorranno collaborare con noi per riuscire a far conoscere tutto quello che il nostro territorio offre. Molte cose sono ancora da scoprire, noi mettiamo al centro intanto le relazioni che si creano, perché al di là di quello che magari si fa in una visita aziendale, per noi non basta. Quello che noi vogliamo creare sono appunto le relazioni anche con proprietari dell'azienda che tramandano la loro storia per generazioni. Lo zafferano è una spezia che è molto versatile, la possiamo trovare dall'antipasto al dolce. In questo caso ce l'abbiamo nel dolce, fatto a base dello zafferano, l'olio allo zafferano, il pane quindi con l'olio, e una confettura fatta con i petali di zafferano, quindi la potete gustare, e poi la tisana a base di zafferano, perché lo zafferano oltre che è una spezia sulla tavola, è anche un vero e proprio elissir di lunga vita, perché è un antiossidante per eccellenza, il re degli antiossidanti, in quanto contiene delle sostanze che si chiamano carotenoidi, che appunto aiutano a contrastare i radicali liberi. Quindi noi puntiamo tanto su questo turismo esperienziale e su questo rapporto di un turismo lento, di un rapporto con la natura. D'altra parte ci troviamo in una location importante, questa è la zona che noi chiamiamo delle liste di Noro, ma è un punto molto alto, ecco, una zona dove si può ammirare anche un paesaggio unico, perché c'è tutta la vallata della Valle di Camme, delle sorgenti dell'acqua, siamo a ridosso di Santo Stefano di Quisquina e della Contrada Misita, ed è un punto anche strategico perché collega due santuari importanti, due cammini fondamentali che sono molto antichi, il cammino del santuario di San Calogero che è a Santo Stefano di Quisquina, proprio in questa collinetta della Misita, che è anche un sito archeologico del periodo sicano, e la Valle di Camme che è il fiume, diciamo, il Platani, che poi incrocia lungo la vallata l'altro santuario importante di Alessandria della Rocca, dove è apparsa la Madonna della Rocca, dove ci sono stati tanti miracoli, c'è una bolla papale ed c'è un ciclo pittorico, è un punto anche quello importante sia della fede popolare, ma anche delle grandi tradizioni di questo nostro territorio. Quindi diciamo che qua c'è un abbraccio verso il mare, perché il nostro poi Platani sfocia a Cattolica Eraclea, e quindi questo rapporto tra mondo sicano e mondo greco e mondo della Magna Grecia, quindi è un percorso tutto da scoprire e da valorizzare. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco vi aspetto. A Torrefaro l'iniziativa Ripuliamo Messina, protagonisti gli artisti. Vediamo. Sicuramente non abbiamo atteso che la National Geographic ci dicesse che è lo scenario più bello al mondo per poter intervenire in questa zona meravigliosa della nostra città. Andremo a riqualificare queste 11 panchine a tema mare, proprio perché ci troviamo a pieno contatto con lo Stretto di Messina. Lo faremo con l'ausilio di 11 artisti messinesi che presteranno la loro opera. Considerate che abbiamo avuto la possibilità di conoscere qualche abitante della zona che, vedendoci lavorare sulle panchine, si è fermato e ci ha detto alcune dinamiche che accadevano proprio sul lungomare. Tra queste c'era appunto qualche persona che andava a vandalizzare le panchine proprio per smontare i legni e portarli via. E abbiamo anche visto che alcune panchine sono state rinsaldate con il fil di ferro dai cittadini stessi, proprio per in qualche maniera evitare che questo episodio potesse accadere nuovamente. Quindi ci piace constatare che comunque la cittadinanza è anche attenta a episodi di questo genere e che cerca di tutelare il proprio territorio. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.